che lui dovette andare a Caiazzo, al comune di Caiazzo, perché doveva parlare con l'assessore Armando Scadozzi. Lui non sapeva il comune dove stava, però dice, tipo arrivando a Caiazzo domando e mi faccio spiegare. E mi raccontò quello che passò in quella giornata per arrivare al suo comune di Caiazzo. E così è nata questa parodia. Allora, Mabbiai Paglia di Caiazzo facevano cavoli di pazzi. Arrivato in piazza, c'è stava una signora affacciata alla terrazza. Signor, scusate, dovrei andare al comune di Caiazzo. Io dovendo che stamattina sto pazzo, non mi so mai che sono su da rotto già due tazze. Signore, niente, pare che avesse tutto un matarazzo. Quando ha letto, fammi domandare a quello signore che era pazzo, vicino a quello bidone di munnezzo. Scusate, per gentilezza, dovrei andare al comune di Caiazzo. Sentite, in fondo c'è sta una grande piazza. Trovate a Raffaele, uno che benedice a Luizzi, e quello vi dirà dove sta il comune di Caiazzo. Io dice infinitamente grazie. Arrivato in fondo a questa strada trovai questa piazza, ma non c'è sempre Raffaele che benedice a Luizzi. Ci stavano due signori assaltati alla carrozza. Le dice, senti, io dovrei andare al comune di Caiazzo. Senti, in fondo a questa strada c'è un grande palazzo, e chi è il comune di Caiazzo? Io le dice, grazie. Arrivando in fondo a questa strada trovai questo grande palazzo. Dice, finalmente ho trovato questo comune di Caiazzo. C'è stato l'assessore là sotto che pareva fantozzo. Dice, senti, io dovrei parlare con l'assessore Armando Scadozzi. Dice, sentite, stamattina non è cosa, chi lo sta pazza, la moglie della sera la camicia non vanno buoni pizzi. Io dice, ma voi che state dicendo, ma voi siete pazzi? Stamattina questo cavolo di pazzi, per arrivare a questo comune di Caiazzo, voi volete che Scadozzi sta pazzo? Ma quando voi venite a Scadozzi, per l'imbasciata fatta, dicete che c'è rotto... Insomma, è così.